Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso Sant'Elpidio! Ci onoriamo del vostro augusto nome! Quanto dobbiamo arrossire nel vederci tanto lontani! Nell'imitazione della vostra santa vita! Sì! O caro Santo! Che di tutte le virtù! Foste splennido esempio! Otteneteci dal Signore! La grazia di essere veramente i vostri fedeli discepoli e di condurre una vita simile alla vostra! Sinceramente cristiana! Risplenda in noi una fede viva e pratica! Siano infiammati i nostri cuori di grande amore di Dio! E di generosità verso il nostro prossimo! Fioriscano le più belle virtù fra i nostri piccoli! Fra la nostra gioventù e fra tutti i lavoratori! Anche se siamo indegni! Continuate su tutti noi la vostra protezione! Così che possiamo un giorno essere partecipi, con voi della stessa gloria nel Santo Paradiso! Amen! Padre nostro che sei nei Cieli! Si è santificato il tuo nome! Venga il tuo regno! Sia fatta la tua volontà! Come in cielo così in terra! Dacci oggi il nostro pane quotidiano! Rimetti a noi i nostri debiti! Come noi li rimettiamo ai nostri debitori! E non ci indurre in tentazione! Ma liberaci dal male! Amen! Ave, o Maria, piena di grazia! Il Signore è con te! Tu sei benedetta fra le donne! E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù! Santa Maria, Madre di Dio! Prega per noi peccatori! Adesso e nell'ora della nostra morte! Amen! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen! Sant'Elpidio! Pregate per noi!